magna, sempre a magnare. D'altronde lo sapete, cari ascoltatori, il mercoledì è così, lo ricordiamo, è tutto un magna magna. Gli appuntamenti da non scordare, perché no, anche qualcuno targato Lega, ma in generale dove c'è anche e soprattutto da mangiare. Signori, lo so, c'è il congresso questo sabato, questa domenica, la Lega è in congresso a Firenze, Fortezza da Basso, ma il congresso comincia sabato alle 14. Per cui c'è tempo. E allora, uomini delle colonie padane, non posso fare a meno di ricordarvi che questo weekend a Crema, provincia di Cremona, c'è la festa del salame nobile cremasco. I prodotti tipici del territorio in Piazzale Duomo a Crema. Allora, per essere sicuro, sono andato a controllare gli orari, non facciamo scherzi, perché giustamente questo comincia la mattina di sabato, quindi abbiamo tutto il tempo. Noi che andiamo al congresso abbiamo tutto il tempo. Sabato 5, questo è il comunicato stampa scritto a macchina, con la macchina da scrivere. Sabato 5 e domenica 6 aprile in Piazza Duomo e dintorni torna la festa del salame nobile cremasco. Siamo a Crema, che non è Cremona, sì, siamo chiari. La manifestazione, grazie alla qualità dei prodotti proposti, il salame cremasco, insieme agli altri prodotti tipici del nostro territorio, è già entrata tra gli eventi maggiormente attesi in città. Le due precedenti edizioni hanno registrato il tutto esaurito e anche per quest'anno ci aspettiamo migliaia di visitatori cremaschi e non. La terza edizione si caratterizza anche per la presenza in città dei nostri amici di Melan, la città francese gemellata con Crema. Con loro questo venerdì 4 aprile alle 17:30 a Palazzo Comunale celebreremo il 25° anniversario di questa unione e rinnoveremo il patto di gemellaggio. Un'iniziativa a cui tutta la cittadinanza di Crema è invitata, che assume un particolare significato in questi momenti difficili per il continente europeo. E poi, sabato mattina, al termine dell'inaugurazione della festa, avremo baguette e salam, un momento popolare, scherzoso e piacevole per esaltare i nostri prodotti locali e ringraziare i gemelli francesi della loro visita. Noi siamo pronti con i suoi sapori e profumi, con la musica e la cultura, gli incontri, la gara del salame e tante altre curiosità. La festa vi aspetta. Allora, entriamo nel particolare perché io faccio cultura, culinaria, visto che abbiamo visto tanti culinaria negli ultimi giorni, ma non erano tanto nostrani. Questo invece è molto nostrano, il salame cremasco. Questo sabato 5 aprile a Crema, in Piazza del Duomo, alle ore 9, apertura della terza edizione della Festa del Salame Nobile Cremasco. Dalle 10 alle 18 potrete salire sul campanile del Duomo, visitare la cripta della cattedrale, ma naturalmente che ci interessa a noi è mangiare, tutto magna magna. Alle 11 inaugurazione ufficiale della manifestazione, a seguire in omaggio ai gemelli francesi l'assaggio di baguette e salam. Alle 15:30 la favola del salame buono, presentazione del libro per bambini di Annalisa Andreini. A seguire laboratorio bimbi e merenda. Alle 16:30 di sabato benvenuta Magica Musica, sfilata musicale dell'orchestra Magica Musica composta da 30 ragazzi speciali. Alle 17:30 Crema e tramonti, sapori e territori, eccellenze che si incontrano nel lavoro di una famiglia di pizzaioli. Alle 18:30 siamo sempre a Crema, Piazza del Duomo. Questo sabato un bicchiere di vino con un panino, aperitivi cremaschi e degustazioni con i September to May in concerto. Alle 21 chiude lo stand, ne avremo abbastanza, direi di 6. Attenzione, ci sono anche i fuori piazza, gli eventi località per quelli che non riescono proprio nel weekend perché saranno a Firenze, insomma c'è il congresso della Lega. Da domani, giovedì 3 a sabato 5 aprile,
crema in tavola, no? Che faccio fatica, proprio c'è una sofferenza, un pathos nel leggere queste cose, tutto mio personale. Crema in tavola, che cos'è? Menù dedicato alla tradizione cremasca, assaggio di salame di diverse stagionature, tortelli cremaschi. I tortelli cremaschi. Che flashback che ho avuto, li ho mangiati a una festa della Lega, mi ricordo tanti anni fa, c'era con me un certo Grimoldi, che non è il neo segretario, no, era un vecchio, qualcuno si ricorda, Grimoldi chi? Cavolo, era a tavola con me, tortelli cremaschi, stracotto e mostarda, bussolano allo zabaione. Questo alla Vineria Fuori Porta di via Matteotti, siamo a Crema. E vabbè, almeno lo sappiamo. Alle 12.30, da giovedì 3 a sabato 5 aprile, c'è lo show cooking risotto con la pasta di salame presso le Bontà del Borgo in via Mazzini 58. A seguire lo show cooking salame di cioccolato alla pasticceria Grello di via Mazzini. Cioè capite che se andate a Crema già da domani, giovedì, trovate tutto questo. Alle 16 la merenda del parco presso il campo di Marte, pane, salame e stuzzichini vari. Alle 17.30 si presenta il libro Un'amicizia senza confini alla sala del Consiglio Comunale, sempre in quel di Crema. E vabbè, no, va bene un corno, sono tantissimi appuntamenti. Se amate il salame e se avete amici o parenti che diventano matti per il salame, e ve l'ho detto, sabato 5, domenica 6 a Crema, ma anche già da domani. Io proseguo perché e so di avere una platea molto interessata a questo argomento, per chi chiaramente è impossibilitato ad andare al convegno, alla grande federale della Lega questo sabato, questa domenica, chiaramente si può seguire via social. Domenica 6 aprile riapre la festa alle 9 del mattino, poi c'è una maratona culturale con le visite guidate alla città di Crema. Alle 10.30 il biscotto mostaccino, storia, tradizione, ricetta, utilizzo del primo prodotto riconosciuto a denominazione comunale d'origine di Crema. C'è anche il presidente della confraternita del tortello cremasco. Robe importanti. Alle 11.15 omaggio alla cucina cremasca, una visita ai fornelli per custodire prodotti e sapori della nostra tradizione gastronomica. Alle 12 aperitivo cremasco. Alle 15 matura in piazza, laboratori inclusivi e naturali per bambini e bambine di tutte le età. Anche in questo caso, signori, ci sono teatri di strada, inizio della gara del salame alle 16.30. La gara del salame, ma cos'è? Chi ne mangia di più? Non è specificato. Poi alle 18 anche le premiazioni. E vabbè, dalle 12.30 alle 16.30 fuori piazza, sto parlando di domenica, c'è la produzione e lo show cooking dei famosi tortelli cremaschi. E questi sono una roba che dovete provare, chiaramente se arrivate da Canicattì, ovunque siate, non si può morire senza aver assaggiato i tortelli cremaschi. Date retta a me. Ore 12.30 e ore 16.30 questa domenica. Crema, produzione show cooking, tortelli cremaschi presso le Bontà del Borgo, via Mazzini 58. A seguire show cooking bicchierino sfizioso presso la pasticceria Grello di via Mazzini. Tutto questo, signori, per dirvi che certo, c'è il congresso della Lega questo sabato e questa domenica a Firenze, Fortezza da Basso, ma ci si può organizzare già a partire da domani a Crema, in Piazza Duomo, parte la festa del salame nobile cremasco con i fuori piazza e poi sabato e domenica il grande clou della festa. Vi ho fatto venire una fame della miseria? Ma è logico, signori, è tutto un magna magna che basta e avanza. Da parte di Sammy Varin, io me ne vado, ma ritorno puntuale, è una minaccia, domattina alle 7.30.